Dunque il Signore ci lascia dopo appena 5 giorni. E siamo tutti addolorati. I miei figli avranno certamente ricevuto straordinari benefici dalle preziose conversazioni che avete scambiato. E la rimpiangeranno. Non mi resta che ringraziarla profondamente della sua venuta. No. Sono io che la ringrazio. Monaldo. Mi permette di chiamarla così? I suoi figli hanno avuto un'immensa fortuna a potersi formare in una biblioteca come quella che lei è stato capace di realizzare. Opere come queste sono un beneficio immortale per la nostra patria, perché danno scuola di grandi esempi. Pensi che bella rivoluzione sarebbe se i nostri giovani li imitassero, li moltiplicassero, ecco. Condivido pienamente le sue convinzioni, con una sola distinzione, che riguarda quella parola, rivoluzione, da lei certamente usata come metafora, ma che io preferisco evitare, non essendo mai stato sedotto dalle sue lusinghe. Si può essere libero, anzi, deve esserlo chi non è vile, ma le basi e i confini della vera libertà sono la fede in Gesù Cristo e la fedeltà al sovrano legittimo. Fuori di questi confini non si vive liberi, ma dissoluti. Naturalmente. Non mi leggi più nulla. Sono un po' gelosa di tutte quelle cose che restano nella tua testa. Inizio talmente tanti progetti che non mi basterebbero 4 vite a realizzarli tutti. Che sento che arrivano, non posso fermarli, ognuno ha la sua ragione, a volte anche contraria a quella che avevo appena iniziato a tracciare. E la mente prende a parlare con se stessa, a cicalare. E il tuo zibaldone? Va avanti. Come si potranno mai leggere tutti questi pensieri uno dopo l'altro? Non si capirà mai nulla. C'è un ordine. È un sistema. Sì, lo so, è un sistema che introduce uno scetticismo ragionato e dimostrato. È tale che per qualsivoglia progresso possibile, la ragione umana non potrà mai spogliarsi di questo scetticismo. Perché contiene il vero. E in cosa consiste il vero? Consiste nel dubbio. La ragione umana non può trovare il vero se non dubitando. Si allontana dal vero ogni volta che giudica con certezza. Chi dubita sa, e sa più che si possa.